Oh no! Così afflitti e mestri non mi lascia, ma resta nella futura età questo mistero. Io, miei leggo ministri del corpo e del sangue mio. Quale sdegno Dio, l'anima mia travigge, il sangue accorre. No, più non posso soffrire, farò che moro. Mi è noto il tuo disegno. Vanno lì a sfogare, l'odio e lo stengo. Godete, sì, godete, o miei diletti. Già mi parto da voi, che al Padre mi ritorno. Egli vuole la mia morte, ma questo a voi darà felice sorte. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.